Io sarò il tuo specchio e rifletterò quello che sei nel caso tu non lo sapessi. Sarò il vento, sarò la pioggia, sarò il tramonto, sarò la luce alla tua porta per mostrarti che sei a casa. Quando credi che la notte abbia invaso la tua mente, quando credi di essere confusa e inaridita, tu lascia che io ti mostri che semplicemente non stai guardando. Abbassa le tue mani, così ti vedo. Io trovo difficile credere che tu non sia consapevole della tua bellezza, ma se non lo sei, lascia che io sia i tuoi occhi, una mano nel tuo buio, così che tu non abbia più paura. Grazie